Raggiunge fino ai 7 metri di lunghezza di coccodrillo per mille chili di peso Peso è una tonnellata, cioè è una roba immensa Piccolino, è piccolino, sono notevolini Che non è il coccodrillo, è il coccodrillo marino Che è un gruppo di coccodrilli Che si chiama marino Si chiamano tutti con lo stesso nome Esatto, poi c'è il gruppo di coccodrilli Gennaro, ovviamente, che sono un altro gruppo